Allora, Raffaele Beneduce è cantante, artista, sesta edizione dell'Amore Conta al Teatro Nadur di Cicciano. Allora, buonasera, benvenuto. Il tuo impegno stasera e la tua partecipazione in questo evento di musica, di cultura e di solidarietà. Buonasera a tutti, sono Raffaele Beneduce, non potevo mancare a questo evento del caro amico Davide Napoletano e è sempre un piacere partecipare alle serate di beneficenza ed era doveroso essere qui stasera e presenterò il brano Grande Amore e non poteva essere altrimenti, l'amore conta. Certo, quindi l'amore come linguaggio universale. Grazie per la tua partecipazione, ascolteremo con grande interesse la tua esibizione artistica. Grazie. Buona serata. Grazie a voi, buona serata. Voce dentro che mi sta portando dove nasce il sole le parole, ma se vanno scritte tutto può cambiare, senza più timore te lo voglio dare, questo grande amore, sei il mio amore, per sempre. Dimmi perché quando penso solo a te. Dimmi perché quando vedo solo te. Dimmi perché quando vivo solo in te. Grande studi da ricordare, quelle del penombra sono dormibile, altri a far l'amore, amore, sei il mio amore, sempre per me. Dimmi perché quando penso solo a te. Dimmi perché quando vivo solo in te. Dimmi perché quando amo solo te. Grande amore, dimmi che mai e non mi lascerai mai. Dimmi chi sei. Che solo me sceglierai, ora lo sai, tu sei il mio unico grande amore. Tu sei il mio unico grande amore. Grazie, buonasera a tutti. Signori, abbiamo voluto cominciare così la sesta edizione
dell'amore conta, con un grande artista, un grande tenore, un percorso in una crescita esponenziale, con un lavoro discografico, ovvero Le Note dell'Anima. Le Note dell'Anima, poi c'è stato un prosieguo con l'etichetta discografica Evergreen Musica Senza Tempo, e potete andarla a vedere su tutti i canali social ormai. Ti ringraziamo per il contributo È portato. stato un onore essere qui con tutti voi. All'amore conta Raffaele Beneduce. Grazie, buonasera. Raffaele, aspetta, vieni qua che c'è Davide, ti consegna l'attestato perché è di tradizione la pergamena per, eccoci qua, per tutti gli artisti. Ilaria, avviciniamoci sorriso, e abbiamo iniziato così. Allora, grazie Raffaele, buonasera e benvenuti Teatro Nadur. Allora iniziamo questa grande manifestazione, la 6ª edizione, e questa sera io, come dire, sono in compagnia della versione bella dell'evento, e lei è una dottoressa, è psicologa, conduttrice TV, è giornalista, collabora anche con la redazione di Street News, e allora ve la presento, Ilaria Lamura. Buonasera a tutti, grazie, anche tu sei bellissimo. E Sei no, messo la maglia rossa. Ho detto mettiamo un tocco natalizio, ci ho provato, però non ho avuto grande successo, ma va bene così. Allora Ilaria, dobbiamo dire un po' il perché, diciamo un po' lo scopo di questa manifestazione. Ricordiamo che è organizzata da Davide Napoletano. Io ci tenevo tantissimo perché allora andiamo prima con adesso lo scopo di questa 6ª edizione, e poi aggiungo io magari qualche altra cosa che riguarda anche Davide e la sua famiglia. Benissimo. Allora, la manifestazione di beneficenza a favore dei progetti studio per i giovani di Cicciano e in Africa a cura delle suore francescane alcantarine. Ok. Quindi ringraziamo le suore francescane alcantarine del Chad in Africa, la parrocchia San Pietro Apostolo Immacolata Concezione di Cicciano, la parrocchia di San Giacomo di Cicciano, Alcantara Onlus Caritas di Cicciano, Street News, tutto lo staff di Street News che nominiamo tutti quanti. Sì, vai, nominiamo, allora, siamo in apertura, va bene. Nicola Napolitano, Rosalba Lisbo Parrella, Anna Laura Maturo, Roberto Della Ragione, Salvio Americano, Ciro Sagnino, Antonella De Novellis, e anche vari collaboratori della redazione che oggi non sono presenti in questa serata, ma anche Maurizio Viviani e Laria ovviamente, e anche Davide. È vero. E allora a questo punto io ci terrei a ringraziare Davide, che ogni volta, cioè noi siamo giunti alla 6ª edizione, lui ci mette talmente tanta energia nel contattare, eccolo là, ogni giorno 3000 telefonate, sto ragazzo che ci tiene tantissimo, perché questa manifestazione è dedicata al suo fratello Vincenzo e dobbiamo dirlo anche a papà Pasquale, e che secondo me, Davide, te lo dico col cuore, stasera loro si sono messi in prima fila, ci stanno guardando lì e sono contenti che tu hai realizzato questo spettacolo per loro e se lo godranno alla grande. Quindi un applauso a Davide e alla sua famiglia. Ilaria, poi gli sponsor. Ringraziamo anche gli sponsor: Offside Sport di Claudia Coppola, il centro di formazione Avvenire, Hollywood Animazione, il laboratorio di analisi cliniche Galeno e il fotografo Sagnino CMG. Allora, ricordo voi gli artisti, ok vai facciamo, ci sta, vai, che così partecipiamo, anche ci teniamo attivi. Ricordo che poi dal 12 al 19 dicembre alle 13 e alle 20 in una doppia striscia quotidiana, Spasso con Hollywood sul canale 93 TLA, potrete seguire anche un reportage che è realizzato qui stasera da parte della redazione di Street News. E allora abbiamo ringraziato anche il fotografo Sannino CMG che stasera curerà tutta la parte fotografica della serata, ma direi di continuare con lo spettacolo. E adesso? Adesso presento il primissimo gruppo che si esibirà. Sita in via Polveriera, Nola, opera da più di 20 anni nel settore della danza e offre percorsi di danza sportiva per solo, duo, gruppi e coppie amatoriali e agonisti per tutte le fasce di età.
possibilità di realizzare corsi di musicoterapia per ragazzi con disabilità. Stardance è affiliata alla FIDS, Federazione Italiana Danza Sportiva, riconosciuta dal CONI, ed è gestita da Anna Tufano e Imma Coti, entrambe tecnici federali e giudici internazionali. Che salutiamo, un applauso qua, grande, brave, brave! C'è anche la possibilità di partecipare a corsi fitness, gag, zumba, aerobica e social dance. A questo punto ci tocca presentare allora questo splendido gruppo di danza per voi. Stardance! Yeah, Stardance!
Bravissime! Stardance! Forte forte l'applauso! Bravissime, bravissime! E questo era un primo momento della performance da parte della Stardance. Ci saranno altri momenti nel corso della serata, ma continuiamo con lo spettacolo, perché Ilaria, adesso ci tuffiamo un po' negli anni 60 e 70. Diciamo che questo spettacolo è realizzato da Davide, è un po' una sorta di varietà, quindi tocchiamo un po' vari punti musicali e dell'arte. Che ci vuole sempre. Che ci vuole sempre. E questo artista lo facciamo insieme a lui, e grazie al suo contributo, proprio perché lui è stato uno dei protagonisti proprio in quegli anni. Lui infatti adesso ci canterà un po' di canzoni di quei momenti lì belli, che apprezzeranno sicuramente tanti anche che sono qua con noi stasera al Teatro Nadur. E poi lui spesso, sai che fa? Trasforma le poesie, perché ama scrivere tanti versi, tante poesie, e le trasforma in musica. Ci presenterà anche poi un suo inedito dal titolo Maledizione ti amo, che ha scritto, pensa, poi per un grande artista del tempo che era Little Tony. Va bene? E allora, signori e signore, ve lo presento per voi qui all'Amore Conta, Gaetano Musto! Buonasera, buonasera. Ho preso la chitarra e suono per te. Il tempo di imparare non l'ho e non so suonare, ma suono per te. La senti questa voce? È quello che so dire, ma tu mi capirai. I prati sono in fiore, profumi anche tu. Ho voglia di morire, non posso più cantare, non chiedo di più. La prima cosa bella che ho avuto dalla vita è il tuo sorriso giovane, sei tu. Dai alberi una stella, la notte si è schiarita, il cuore innamorato sempre più. La senti questa voce che canta il mio cuore. Amore, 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 è quello che so dire, ma tu mi capirai. I bracci sono in fiore. Che canta il mio cuore. Amore, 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 è quello che sa dire, ma tu lo capirai, ma tu mi capirai. Grazie.
sulle labbra c'era un sapore che non ho scordato mai. Miele, torni domani, cos'è cambiato? Forse è colpa degli esami. Quando hai detto scusa mi è finita e cadevano le prime stelle. Miele, come bella, e l'estate ancora sta. Miele, anche se io senza te sto male con te. Se un'altra è povera e fa l'amore, ma non è miele. Che l'estate ancora sa di miele, anche se io senza te sto male con te. C'è un'altra è povera e fa l'amore, ma non è miele. Grazie. Questa invece è quella dedita per tutti voi, maledizione diamo, chiunque innamorato può dedicarla alla propria innamorata. Aspettatela. Il cielo come è stato, mi hai fatto brezza del cuore. Ditelo tu come è nato tra di noi questo amore. Io che vivevo la vita da solo e senza perché, mi accorgo che la mia strada mi porta da te. Maledizione a te che ormai già ti amo, con la mente già ti porto lontano. Quanta emozione se mi parli d'amore, se mi parla il tuo cuore. Quanta emozione che ti parli da me, quei tuoi capricci che ti fanno amare, le tue carezze che mi fanno impazzire, che mi fanno morire. Dimentichiamo il passato, non ricordarmi che ho avuto. Prima di me questo amore sei stato carevole. La donna dei miei pensieri, riesce ai miei desideri. Mi accorgo in un momento ti somiglia già tanto. Maledizione a te che ancora ti amo, ai tuoi momenti che dai piano piano, a quando lasci questo sguardo di donna per tornare bambina, ai tuoi silenzi che non hanno calore, ai tuoi capricci che ti fanno star male, a quando giochi con la mia gelosia per legarmi più a te. Maledizione a te che ancora ti amo, ai tuoi momenti che dai piano piano, a quando lasci questo sguardo di donna per tornare bambina.
grazie per questa partecipazione qui all'Amore Conta. Davide, vieni che c'è anche per Gaetano l'attestato, eccoci qua. E allora facciamo la foto, un giro, sorriso, opla, scattano i flash, olè! Grazie, una buona serata e buona continuazione a tutti e partecipate sempre con tanto ottimismo perché meritano. Grazie ancora, buona serata. Ciao! Ciao, buonasera. E allora, eccoci qua Ilaria, altro momentone dell'Amore Conta del nostro spettacolo. Che succede adesso? Che succede? Abbiamo il super testimonial dell'Amore Conta, speaker nazionale di Radio Kiss Kiss Napoli. Ogni mattina fa divertire tutti col suo esilarante show e i suoi scherzi a personaggi strampalati. Dove scappiamo? Sì, ci siamo, è il grande momento, Ilaria. Il super testimonial di questa serata, Antonio Manganiello. Antonio Manganiello, spettacolo! Prego, buonasera, buttiamo le mani in aria, può fare saglia, può fare scena, come si deve, la cantiamo insieme, e allora... Sono nati come il giorno della nostra luna e a sera non sai ero numero uno. Ero prima ragazza a raccontare barzellette e a 10 anni sai già avevo baffette. A mio nonno chiamavano Antonio e Giancuna, mi ricordo cantava sempre una canzone. Oggi che sono artista mi chiamano Mangani, vai che mano va, e la canzone cantata oggi tocca a me. 1, 2, 3, e che fatima tutta quanta in mano, scordava c'è problema la settimana, può fare sai che può fare scena, come cantava ogni tanto appena, vai che la mano una compagna, non dava mai tutti la casa lagna, a vita è una facciata di palestra, e tutti i giorni a vista da festa. Allora, buonasera a tutti, benvenuti al Teatro Nadur. Volevo vedere quanti di voi ascoltano Radio Kiss Kiss Napoli al mattino con me, Antonio Manganiello, qua Maria Samamano. Ecco qua, visto che è un teatro, tanta puntella, non si sapeva che è teatrale, ma non ce l'ho tutto come stasera. Quindi dal mio 3 più che la mano alzata, voglio sentire un urlo di quelli che ascoltano Kiss Kiss Napoli, 1, 2, 3. Stop, adesso voglio sentire un urlo degli uomini che comandano a casa, 1, 2, 3. Aspetta, uno sulla Lucata Sacca. No, ma io non ho specificato una cosa, il prima che non hanno Luca in teatro, ok? Quindi è lucidi. No, aspetta. Allora, facciamo un'altra cosa così vedo meglio. Gli uomini sposati che comandano a casa, alzate a mano. 1, 2, 3, a mano alzata. Ma da voglio tu. Quando fa la fine sapete che sei così? Non è. Signora, non lo dica, è vero, non è la moglie? Facciamo fare la figura in mezzo, è vero? Non è vero, perché si sa che quando ti sposi chi comanda? Ah, figlio, allora come dici orgoglioso. Io ieri ero in un'altra location, ho detto anch'io tra tutti gli uomini sposati che non comandano a casa, saranno spostato tutto quanto a destra. Quelli che comandano devono stare fermi al centro. Ci puntato fino a 3 parole di pepe, la mano in casa, cagata cavata, si sono spostato tutto quanto a destra, tranne uno solo è rimasto al centro. Wow, ci darei un supereroe. E perché? E lei è l'unico uomo sposato che comanda a capo, ma quando no? E perché l'ha spostato a destra? E io mi sono spostato a destra, ci chiedo permesso a moglie. Perché prima del matrimonio, mia moglie, amore, tesoro, gioia, se la vita mi socorro prima, dopo matrimonio, ma gli struzzi. L'unica volta che può parlare con me è quando ti serve solo. Bravissima! Vedi, sono loro a dirlo perché è così. Come arriva a casa la sera, dopo 10 ore di lavoro,
dovete essere sinceri, cari uomini. La prima cosa che vi dice vostra moglie la sera, quando tornate da lavoro, qual è? No, prima risolve una cosa. Cosa vi dice sempre? È sempre la stessa cosa, eh? Polizia che viene qua c'è l'hotel. La sera sono tornato poco prima a casa, ci creatura lo Stato. I nostri bambini, ormai grandi, ma per noi genitori, sono sempre, come dire, bambini, no? E credo che sia andato mamma, perché se sta da mamma, è così, sta andato mamma, se sta da mia mamma, sta andato mamma, perché? Ha voluto il capo della borsa, ha pigliato e sta portando a casa su, teneva la cucina senza fa, e via tutti sporchi, volete tutti spacco, Cassa Laulino, se si fa le capo di avere una roba un matrimonio, ma ti aspettare da là, approfittiamo che non ci sono i nostri figli, e che fa? Come che fa? Sono 15 ore che non lo facciamo, anzi ti dirò di più, lo voglio fare strano stasera, vabbè? Che sì, ma mi piace tutto di capo, è cagato dietro al castello, non è vero? 2 settimane fa, amore, e c'è, vogliamo cambiare posizione? O cambiare posizione, mi dai uscito da via, e mi mette coppo di fare a guardare la televisione, che poi la casa di chi è? Della donna o dell'uomo? Ah, figlia, noi stiamo vedendo e dice, ma sentite un cattiveria, lo dice, no? No, nella dice, ah, figlia, tu torni a casa, stai un po' di fare nella casa dove veramente tu ti accattato sul bello divano nella casa nel soggiorno, tu sei proprio a metterti un po' così sul divano, passi indietro dopo 5 secondi, la ci dice la verità, coppa sul divano, guarda, frasca. Tu devi fare un po' di divano, vai in stanzina. Sarà la porta alla stanzina, vai ricordata a Samara. Si affaccia, tu guarda e fa, dai ricciare la coppa sul dietro per un morto. Tu devi vai in stanzina, l'ha fatto 2 stanze da 10 secondi. Te ne vai là cucina, cosa c'è in cucina? Il frigorifero. Tu guarda su, stai a lontano, non stai a guardare, siete un calore a calderetta. E il cucchiere che ha lasciato un centimetro della capa tua. Come cadi, dai? Che cazzo fa da subito? Ma già fare una pisciata tu cucina. Ma che cazzo si fa con un scusato non tempo? Facciamo un applauso ai figli, no? E poi hai già sfugato, la donna è brava a fare una cosa. No, e parla a rompervi le scatole, diciamo così, il sabato come dice 4:30. Hanno un gruppo WhatsApp mondiale, rompere i coglioni al momento. Si collegano tutto quanto assieme e 4:30 vengono sincronizzate tutto qua, perché se non si spiega su traffico di 10 commerciali. E allora arrivano a si ferma, perché ieri dobbiamo andare a fare la spesa. La spesa dove? Centro commerciale. Centro commerciale dove? 40 km da casa tua. Cioè, poi facciamo un esempio, il caso Vulcano Buona 3 km più o meno, no? Più o meno. Se tu parti da qua devi andare al centro Campania, a Casello. Perché? No, c'è un motivo, signore, un volantino. Ma uno da Cagliosa sta spugnando tutto qua, si cazzo volantino. Anche se potesse come sa. Perché il volantino tiene sempre di Lucazzi Calvani. Ero 150 grammi in offerta a €1 e pinta. Cioè, facciamo 2 conti, io mi ci metto nella macchina, ma ci fa 40 km a chi e 40 a venire. 20 euro di benzina, 5 euro di tangenziale, 4 euro di parcheggio, 5 euro di autostrada. Che si fa un mese a usa più calvino, porto squagliata a casa, può fare lasagna. Diciamo che a dicembre €1,20 lo porta a casa, come arriva in centro commerciale, il primo comandamento di tua moglie qual è? Qual è? Ma piglio carrello io! Non ci ho mai trovato un cazzo di carrella che cammina dritto. Un carrello lo tira a destra o tira a sinistra. Tu pigli sto carrello, cammina così io con il carrello a mano, voglio da lontano da vero, ti hai fatto fare festa un'altra volta, no? Che cazzo ne so come cammino carrello? Che ci mettono con commesso in carrello, ci fa la convergenza, che ci fa? Come arriva? Facciamo un applauso però a voi, vai, teatro nato! Come arrivi nel centro commerciale, dentro, tutte quelle che tu uomo vuoi acquistare, per tua moglie sono tutte strunzate. La settimana passata, schiuma da barba, presa rapida, palmolive al mentolo.
1,40 €, lo metto in tuo carrello. Ci ha fatto bellino, poi se sto coso. Ma ci fatto la barba secca per una settimana, ma ci do fuoco di Sant'Antonio fino a Bacini. 2 settimane fa, sempre al centro commerciale, 24 birre, 10 €. Le metto nel carrello. Briaco, poi si più. Non c'è il primo permetto, vuol dire non è quello che è, poi si sta roba. Pigliamo la roba non ci sta. Vabbè, diciamo più. Lo faccio 90 metri con carrello, trovate i prodotti per la bellezza femminile e li mette nel carrello. Stai aspettando un momento, i prodotti per la bellezza sì e birra no. Vuol dire che si c'è? I prodotti per la bellezza sono per farti bene ai tuoi occhi. Ah sì? Poi sono una roba. Pigli 24 birre. Che le costano a metà, me la faccio guardare, sì. Faccio quando si bella la roba. Applausi a Davide Napoletano, streetnews.it, a questa bellissima manifestazione. Io sono fiero e orgoglioso di parteciparvi praticamente quasi sempre quando posso, e adesso vado a fare un piacere però. Io ci ho fatto una canzone che si chiama Ciru, Pasca e Michè, che è la parodia e Lulù, Nanà e Carmè e Alberto Sella, pensate un po'. E ogni volta che dico Ciru, Pasca, Michè, voi fate tipo Sanremo, fate pere pere pe. Proviamo? La facciamo insieme, ok. Ciru, Pasca, Michè. No, questa è poca messa cantata, lo so che domani è lunedì, siamo tutti quanti un po' preoccupati, dice ma non bisogna dare settimana, però facciamolo bello con me. Ciru, Pasca, Michè. Ok, musica, vediamo che succede, vai. Esame ma. Chi non batte le mani, lo dico proprio, trascorrerà una settimana di merda, che più merda non si può, vai. Voglio sentire loro, mi raccomando. Attenzione, vecchione, Ciru, Pasca, Michè. Bravo! Sono 3 fratelli, mamma che pudelle, tutte nazzanille. Ciru, ma parlano su, Pasca, non può praticare. Michè, non si fa mai guida, che scuola tutti i Ciru, Pasca, Michè, che scuola tutti i sembra su di poi e fa ma non sei più è faticoso, senza sti 3 punti è palloso. Siete pronti? Ultimo giro. Ciru, Pasca, Michè. Stop! Facciamoci un applauso al Teatro Nadur. Continuate a stare qui perché qua fuori io libero pure, quindi siamo grazie a Dio. Io volevo invitare sul palco mio fratello Davide Napoletano, organizzatore di questo bellissimo evento. Facciamogli un applauso perché si prodiga sempre affinché ci sia una manifestazione del genere, ecco, atta, sto parlando bene, atta a portare beneficenza e quindi anche un sorriso, no? Ecco, a tutti quelli che sono qui stasera. Davide, diciamo anche che sono mio collaboratore, lo possiamo dire. Certo, sei a nero, però ogni tanto collabora. Adesso cosa lanciamo in mascherina? Ma ti rendi conto come cagnolino? Prima lasciamo i cappellini, poi lanciamo in mascherina, che tristezza questa cosa, Davide. Ma una cosa poco giusto si va, la potevo lanciare. Un tampone, una cosa, cosa c'è sul tampone? Scusa, no? La mascherina costa un po'. C'è un'ostia. Ah, un'ostia? No, se devono le sue fanno. Ah, dove sta? Ah, sta, sono uguale, c'è pure in parole, la roba per la commissaria, non mi preoccupate, vabbè, basta lo troviamo in Maria di Palenosa, facciamo un applauso anche alla storia al parroco. E allora, siccome un'ama era persa, vabbè, prendiamoci anche questo boccone amaro, però la facciamo a modo mio, un giorno all'improvviso. Quanti tifosi del Napoli sono? Sa mamma? Ah, ok. Allora, Daniele Bellini, Antonio Manganiello, un giorno all'improvviso, e Daniele, anzi Davide Lace e Mascherino. Vai, vai! Un giorno all'improvviso, che mai vuoi? Mi innamorai di... Questo è una sei paura. Il potere batteva, questa la c'è. No, il tuo padre che era la sola, arriva. Se vuoi montare io, me le toccate che ci ho fatto. No, è così, non lo devi vedere. Dove sono? Ah, si può fare?
tantissimo la gente di eccoli qua, pure lei? Il padre, occhio, Don Mariano, prego la mascherina, mi si era passato, c'è la canina, eccoti qua. Applausi a tutti noi, vai! Davide, allora chi vuole uscire mascherina, vai! Ma sta andando a scuola qua, giusto? È suono, è una... è suono, oh, sta porca, Davide, poi si fa che pigliasse. Vai! Poi mi raccomando, che volte. Voglio, io vi auguro che faccia strappare una risatella stasera, che non è poco. Facciamoci un applauso tutti quanti. E volevo invitare anche Maurizio Viviani qui sul palco, uno che Maurizio lo faccia dare. Antonio Manzanello! Vieni con Ilaria, facciamo la foto. Aspetta, fammi appuntare ma c'è qui. Cazzo, dunque vedo, come avrei a base. Davide, che stato? Ecco qua, adesso. Mancava qualcosa. Sorrisoni, eccoci qua. E vai, super ospite Antonio Manzanello! Che sei tu? Ah no, come lo caraco? Che sei? Mannaggia. Questo era, non stavo... Voglio un saluto, vi aspetto alla radio alle 7 domani mattina, Kiss Napoli. Ciao a tutti, grazie. E vive Pipistrelli! Ciao! Ciao Antonio! Allora ne approfitto ancora per salutare le suore francescane alcantarine e la rappresentanza della parrocchia San Pietro Apostolo Immacolata Concezione di Cicciano, la parrocchia San Giacomo di Cicciano, Alcantara Onlus Caritas di Cicciano. Facciamo un applauso ai nostri rappresentanti che sono qua stasera. E poi volevo ancora salutare Gennaro Spizzoco, Hollywood Animazione. Ricordo che dal 12 al 19 dicembre alle 13 e alle 20 andranno in onda 2 strisce quotidiane sul canale 93 TLA, quindi se volete potete tranquillamente rivedere un po' le immagini anche della serata. Ne approfitto, Ilaria, per salutare e ringraziare anche un po' il commercialista che ci segue di streetnews.it, che è il dottor Saverio De Luca, non so se è qua con noi stasera, e poi un altro grande amico che ha contribuito alla realizzazione della manifestazione, Antonio Recetano. Facciamo un applauso, vai, perché è importante, tante sono le persone che hanno dato una mano a Davide nella realizzazione di questa manifestazione. Ma continuiamo con lo spettacolo. Allora, siamo con i Doppio Senso, 2 cabarettisti, 2 artisti qui al Teatro Nadur di Cicciano per la 6ª edizione dell'Amore Conta, una serata di musica, di cultura e di solidarietà. Chiedo a ciascuno dei due il vostro impegno stasera per questa serata di cultura e di solidarietà. Guarda, noi non siamo abituati a queste domande così elaborate, solitamente frequentiamo contesti molto... no, a parte gli scherzi, tra l'altro sono particolarmente emozionato perché sono proprio di Cicciano io. Bello. Quindi come sono io? Sono come sono? Autonomo, lui è autonomo. Che autonomo? Autoctono? Nel senso che sono del posto, scusatelo. Quindi poi volevo salutare Davide, che sono, se non mi sbaglio, 7-8 anni che fa questo Amore Conta, sempre sold out, quindi complimenti al nostro Davide e grazie anche dell'invito qui. Niente, la sua presentazione mi ha spiazzato perché tutti questi belli parole nessuno mai ce l'ha hit, quindi è una cosa bella, tra l'altro inventata, l'abbiamo pagato. Niente, siamo onorati di essere qui questa sera e faremo fare 4 risate alle persone, che è la cosa che un po' ci accomuna, no? La risata che non deve mai mancare e ci è mancata per troppo tempo in questi anni. Grazie Doppio Senso, vi guarderemo con grande partecipazione ed interesse. Grazie ancora e buona serata, grazie. Adesso presentiamo un duo di cabaret, vincitori di numerosi premi nazionali della comicità, collaborano con artisti di Made in Sud come Mino Abacuccio e Paolo Cagliazzo. Tra pochi giorni partirà la loro tournée teatrale e metteranno in scena il loro spettacolo, un inedito che si chiama Giù la mascherina. Loro sono Nunzio Amato e Antonio Giuliano e sono il Doppio Senso. Ale, Doppio Senso per voi qua, l'Amore Conta. Vai, prove live, prove in diretta con... Eccoci. È andata, ok. È andata. Lo rifacciamo. Ciao. Aspetta, vi presento? No, non serve. Fate voi. Okay. Si scusa. Buonasera! Ma io da appiccica con service.
No, sto qua. Ah, ok. Ragazzi, ma Antonio Manganiello ha dato una carica di Aspetta che c'è una persona che sta battendo le mani a tempo senza la musica, stai sfumando Sulis, stai sfumando proprio. Vai, tranquillo. Ha dato una carica di vitalità a Antonio Manganiello, applausi, voglio, veramente bellissimo. Allora, signori, complimenti anche a Davide, perché ormai sono, se non sbaglio, 7 anni, il 7° anno. Ma che viene a muovere, o 6 anni. O 6 anni, Ma se non meno, o 6 anni che organizza questo evento, quindi complimenti al nostro Davide. Poi tra l'altro stasera io sono particolarmente emozionato, perché non so se lo sa. Prima se mi capisci a volo, vediamo se mi capisci. Daffi da a me. No, nel senso, io sono emozionato perché io sono Automonito. automonito, sì. Non devo far sentire la macchina. No, guarda che sì. Credi, autoctono. Nel senso che sono di Cicciano, capito? Autoctono significa che sei cicciano. Io sono di Cicciano e quindi sono particolarmente emozionato perché qui conosco tutti, ovviamente loro adesso mi stanno guardando, poi guarda che bel pubblico che c'è questa sera, no? Come dice il proverbio del teatro, noi non saremmo nessuno se non ci fossero Mamma e papà. credo mamma e papà. È naturale. Che cosa è naturale? Sì, che la sera mamma e papà si mettevano a pagare Ma insieme. che dici? Ma che schifo, ma che Io non lo immagine? cerco. Ma che immagine di tu? A me zia mio padre che lo perito là faticava pure paticcio. Che senso? Cioè ci hanno cercato a papà, ero impegnatissimo, appena trovai un buco. Ma no, a parte che è un'immagine pietosa, io non ti ho chiesto questa cosa. Allora, a parte il fatto che mamma del papà ha fatto Ma stessa che cosa. schifo, ma non mi interessa, ma non voglio neanche sapere. Io intendevo dire, non saremmo nessuno se non ci fosse il pubblico, la gente. Sei pure pubblico che la segue. Sì. Infatti lo passi un po' a disagio, sai, perché comunque la fa una Se la petto si pare. ma sta gente annanzi. poi la fa sta cosa con mamma era brutta. Ah, ci capivo. Il problema sai qual è stato? Qua. Quando pubblica che subisse a papà. Papà, oggi con i ceci lo faccio solo finale. Ciao. Se ne stanno. Ma sei cretino, imbecille, intendevo il pubblico, no, non sei fa niente, ci fa tutto così. Tanti anni che apparenza aumenta, manco l'archezza, non ci vede sì. No, ma sei. Ok. Allora, Ma quanto è bello quando che brutti figura danza la gente su, è bellissimo. nel mio paese, no? Esatto. Allora, oggi siamo a dicembre, no? È bello, dicembre, guarda la gente, perché la gente sorride così tanto a dicembre? Perché è contenta? Perché è contenta la gente a dicembre? Perché? Aspetta, stanno appicciando, è una riunione condominio, aspetta, stanno appicciando. Che stanno facendo? Stanno un attimo appicciando No, le stanno discussioni. giustamente O parcheggi, cosa? le foto d'Antonio, giustamente. Ah, ok. Sì. Perché la gente è contenta a dicembre? Perché la gente è contenta a dicembre? Perché? A 13. K13, ma quando mai? Non è che il motivo, la gente è contenta per... Chi è più fortunato per la 14? Ah, va bene, poi diciamo anche giù, 13esimo, 14esimo. La dichiarazione dei redditi. Perfetto, è arrivata la finanza. La finanza. Ma no, perché? Tu ti è arrivata. No, nel senso tu hai fatto questa cosa e ci hai fatto la battuta, è arrivata la finanza. Come? Vedo, ma anche i documenti. Ma sei credibile, tu hai fatto l'elenco, io ti ho fatto la battuta, è arrivata la finanza? Non lo so. Ma sei tu? È una battuta, dice è arrivata la finanza, non parlare, va bene, parlo io. Natale, devo dire Natale, la gente è contenta perché c'è il Natale, capito? La natività. Quando uno pensa alla natività, che ti viene in mente parlando di natività? A Gesù. Facilissimo Gesù. Gesù, per esempio, io so che tu sai quali sono state le prime parole, perché dovevo dire le prime parole di Gesù, quali sono state? Allora stanno 3 solo là dopo, voglio esserci comunicato, cioè, ma proprio stava tu. Dove stanno? No, giusto poi tu. Buonasera. Dove stanno? La stampata che ricchi, giusto? Si scherza. Non lo sapevo. Io sono credente assai, No, non vogliamo toccare un collega. Stanno la mascherina, non sai che stanno facendo, che si stanno... Si scherza, cioè dobbiamo farlo per forza. Non intendiamo toccare assolutamente, se sta a nessuno. Perfetto, benissimo. Allora, le prime parole di Gesù. La prima parola di Gesù è stata una sola. Vai, quale? Gue. Appena è nato. Giusto. Era piccolino. Poi ha detto qualche altra cosa. Poi già dici mamma, papà, è il primo parolere. Il primo parolere, giusto. E invece San Giuseppe quando ha visto Gesù, la prima reazione qual è stata? Ma non stai zitto! Che suono quando... Si crede, non si può. Ma che stiamo a partire? Stavo finendo il battesimo, Ciao zio! Ciao zio! Se lo mangia anche a casa, no? Beh, zio, non parla rose rosse, non sia troppo per rose rosse. Comunque, ti vedo spento, ti vedo muscio, ma che ti... Cercavo di riprendermi perché io in realtà stasera volevo cogliere l'occasione per dirti qualcosa di grave che ti è successo, però non sapevo che tu fossi come si dice, autonomo. Allora, fatti da sì e cazzo, ma per nostra pure la gente che la conosce, onestamente non so se ti fa questa cosa. No, dici, qua siamo tutti paesani, loro mi conoscono.
dice proprio sicuro. Dice, ma è qualcosa di grave? Vabbè, troverò un modo un attimo articolato. Peppe, tu mi la mano, giusto? Si la mano, tu magari facciamo così, questa cosa con la musica, con i generi di danza, magari Peppe mi aiuti con la base che Ma le cose che riguarda me? riguarda la tua fidanzata. Vabbè, Allora, a proposito, praticamente la tua fidanzata lo sanno tutti che praticamente ma fa partire a me la pasta. Volevo vedere, polka, bravo, una volta. Stiamo mandando stiamo accicciando una poca confidenza. allora, visto che è la polka, praticamente quando esce il giorno palazzo, tutti i ragazzi si fanno pure parlano su Sasis, appena ne passa a tutti i ragazzi. Le mani, le mani! Salsa a tutti quanti, salsa a tutti. Ma il sangue è solo, ma il suo salsa a tutti, dobbiamo farlo per forza, dice che bella si dà. No, tra l'altro ci ho fatto un gatto 80, no? No, sono sciolto. A non voglio chiamare Vincenzo. Allora, salsa tutti, la cosa bella, nel senso che si scrive, no, allora, salsa tutti. Sì. No, praticamente l'ho vista con un ragazzo nuovo che io personalmente non conosco e a questo ragazzo praticamente Baciata. non sa pure, baciata, ci studi baciata. Andiamo più qua, andiamoci più da questa parte. Sì, baciata. Baciata. Questo adesso non la baciata. Ma a questo punto, da amico, da amicone che sono, secondo me il consiglio però è meglio che la chiami e le dici praticamente, secondo me gli da tu. Vediamo. Prima lasciamo. Sì. Rumbo. La meglio la lungo. Quindi a questo punto la chiami e le dici. La chiamo. Ho capito, fammi fare un video. Sì, vabbè, però vado al pubblico. Allora, la fidanzata è una. Bravo. Quello è sta divertendo come si sa. È una volta, bene. Quando passa già palazzo a tutti i ragazzi, salsa, bene. E sono due. L'ho incontrato con un nuovo ragazzo, questo ragazzo là. Baciato. Da amicone, da amici che siamo, ti insegniamo che è meglio là. Ruba. Se lo vedi tutti gli amici a questo punto è meglio che la chiama e dice Hai giocato porca, baciata, tu, ho capito tutto, io ti devo ringraziare. Devo ringraziare perché effettivamente l'ultima volta la vedevo sempre che sono sempre con doppino sempre, il bassino, sempre un tacco rosso. Ti devo ringraziare perché l'amicizia che si serve, grazie, finalmente ho capito. Cosa hai capito? Sei città scuola e danza. Ma dove vuoi? Ma devi dire, aspetta, femmina. L'applauso quando tu non fa nessuno, ma lui lo fa. Ma l'applauso non è Popiezza, è per corno, non è. Porca miseria, mannaggia. Trattieni un attimo di persona. Che ha fatto? Un minuto. Professore. Se me lasci Sì, troppo professore. Sì. Allora, come state? Ma perché l'hanno bene in flex stanno rumeno e che stanno scedate? Come state? Ah, i che geni, mamma mia. Allora, io non so neanche per quale motivo è andato via e per quale motivo mi ha lasciato solo a me sul palco. Intanto, siete contenti di essere tornati al teatro dopo 2 anni? Sì, perfetto, pure questa mascherina, voglio dire, il nostro spettacolo Giù la mascherina, che lo faremo in tanti teatri, ma lo faremo anche qua a Cicciano, il 29 gennaio. Ci sarete? Cappallista. Allora, Antonio, che sì, Antonio, ma che è lo? Tanto zitto. Che combina? Mannaggia miseria, mi ha contattato il professore universitario. Beh? Devo fare l'esame in questo momento. Mo' a fare l'esame. Per fortuna l'esame è in DAT. Quindi tu sai che è la DAT? Ah, date chi lo fate che. No, chi li sono i dati, imbecille, non so chi, no? Ah, date chi lo fate. E chi lo dato sta? Papà. Dad. Ma che dad? A parte che si dice dead, comunque no, nel senso io intendo l'esame via web.
E a Rosso trovo? Che cosa? Via web. Tu esci a qua? 200 metri in coppa a destra. Ma lei contro me? E tu vai a perdere, che le capisci? Ah, ma sì, cretino, nel senso l'esame tramite computer, no? Così, capito? Ma perché stai studiando così? Questa? Questa è la divisa ufficiale della DAD. Cominciamo sotto classica coppa. Tanti chi mi vede, scusi, sono inquadrato sul capo. Fatta apposta. La DAD si fa per forza così. Si può guardare. Senti, siccome tu mi devi suggerire, no? Tu a livello di cultura, come stai messo? Guaiato. Chi hai tu? E sarà la professoressa tua, che le cadavate? No, sarà un parente da me, mi sa perciò. Guaiato. No, non è vero, non sto rovinato, sto messo abbastanza bene. Sì. No, con me, ti devo dire la verità, con me Sumeri e Babilonesi non hanno segreti. Si rimase la terza elementare, ma va benissimo così. Non fa allora. Senti, la cosa ti devi mimetizzare, ma poi mi devi suggerire un piano di guerra che sto qua, capito? Aspetta, ma c'è portato una cosa a pista, posso servire? Ma veloce. Venga subito. Sì. Salve professore, siamo prontissimi per cominciare. Professore, voglio far vedere pure un pigiama sotto, vedete? È Haddad, grande professore. Sì, cominciamo. Esame di storia, non c'è problema. Sì, io quando... Scusate un attimo. Ma che stai facendo, imbecille? Oh, tu hai detto un piano di guerra. E che mi fa che con l'account? E risposta, it's come to one. Sì, professore, sì. Prima domanda assolutamente. Non serve? No, non serve. Seconda guerra mondiale. Sì. Chi diede inizio alla seconda guerra mondiale? Chi? Sumeri e Babilonesi, professore. Regate massa. E giù street. Erano passati. I parenti erano rimasti. Sì. Chi? Adolf? Chi è Adolf? Quando sei fatti Adolf? Perché tu lo sai? Ah sì. Adolf è chi la che buona a scuola, era ciuccio, sputtano tutto quanto, Adolfo Sumer. Ah sì, professore, praticamente stiamo parlando di Adolfo Sumero. Bravo. Adolfo lo chiamavano così perché non studiava e infatti a scuola tutto quanto dicevano sei un Sumero. Questo Adolfo era un tipo incazzuto, no? E infatti come? La Polonia? La Polonia non c'è zecca Polonia. Ma sai proprio niente. No, è che fatta la Polonia, quando Adolf si è a fare a barba do barbiere. E beh, un barbiere era polacco. Aglia. Succedette in un bordello che lei faceva a barba. Si scaricava la macchinetta e lasciava questo baffetto brutto che a mezzo. Professore, praticamente su Adolf andò dal barbiere, un barbiere era polacco, un barbiere era convinto di aver caricato la macchinetta. Invece no. E invece no, perché un barbiere ha cominciato a fare barba, poi quando le cose si mettono a così, si scarica la macchinetta e su Adolf rimane con su pizzetto a così. Su baffetto. E dice Adolf, e io ero vado, non ti preoccupare, Giovanni a Polonia. A via Giovanni Paolo II. Via Giovanni Paolo II. È un papa era polacco, chi no? Via Giovanni Paolo II. E che c'è attaccare mani e piede. Come terza domanda, se un microfono non va, posso fare? C'è un palmare, posso farla con un palmare? Ma sai bene. Professore, un attimo solo. Si parli con un solo, un attimo solo. No, qui ci parla tu. Lo solo tempo che cagni l'archetto con palmare bene. Professore, un attimo solo, professore, un minuto. Siamo un attimo. Ma sta funzionando? No, mi ha chiamato in un momento poco, un attimo solo. Terza domanda. Sì, come? Garibaldi, sì. Garibaldi, Garibaldi è nato nel 1807. Come? Che cosa ha fatto nel 1867? 60 anni. Ma no, non hanno più un anno in meno. No, non ce l'hai contato precisamente. Sì. No, i 1000. Da chi erano composti i 1000? I 1000 erano composti da... Sumeri e Babilonesi. Sempre no. Se trovavano via. Dici che ce ne tiriamo a fare? Facciamo tutte cose. Giustamente loro dicono, hanno fatto 30, facciamo 31, se no succede. O 48, il collegamento. Giusto. Ma come vi permettete? Io non ho studiato, come vi permettete? Adesso in famiglia da me tutti laureati, mio padre è laureato con 106, che la faccia così, mia mamma con 105, e mio fratello invece. Ah, 104. Ma che sensi? Ma se sto facendo l'esame con un solo, tu vieni e tu... Ma sì. Come? A domanda a mio fratello? Devi darla, senza impone. Ma che? A domanda a mio fratello? Devi darlo. Che domanda fa?
Professor, però non diciamo, può farlo lo stesso? Allora, Che domanda fa? chi inventò le civiltà in Mesopotamia? Oh, ma sa, l'unica cosa che sa, pesci. E che niente tu prima, pesci, poi. Non la sai? Ma come non la sacci? Tu fino ai momenti che i Sumeri e Babilonesi hanno fatto la seconda guerra mondiale, che i Sumeri e Babilonesi hanno fatto l'unità d'Italia. E poi Messi hanno fatto tutte cose loro! Fate no, io ho fatto sbagliare, e fate perché ne sa, colpa tua, ne sa che fanno terzo, stanno più sbaglio, colpa tua. Signori, doppio senso per voi qui Antonio Giuliano Nunzio Amato. Grazie. Giusto dire, la mia mano non diciamo. Davide, vieni che c'è Un attimo il pigiama in scena. sta facendo. Il pigiama te la date, per forza così. Fantastici. Ricordiamo i vostri appuntamenti, uno proprio che... Sì, allora, domani alle 10 dal dentista. Ah, dice appuntamenti? Sì. Oh, Sì. dai, ti devo ringraziare perché il suo bagno diplomante in Buon di Raga stasera. Vai, facciamo la foto. Oh, Questi ragazzi hanno grande talento, gli auguriamo una carriera importante e tanti poi progetti, ne parleremo poi. Certo, Maurizio, alla fine il nostro spettacolo, cioè la mascherina, non è altro che un gioco di parole per praticamente sia ripartire perché finalmente magari ci abbasseremo questa mascherina e sia il gioco di parole. Tante date, il 12 dicembre iniziamo a San Giorgio a Cremano. si va detto, poi il 30 saremo al Teatro Auditorium Massapiano, il 29 Siamo qua, vi aspettiamo tutti qua a Nadur, mi raccomando. Insomma, i ragazzi vanno in tour. biglietti per i biglietti perché mi è stato chiesto prima da una fan accanita, mia mamma, ma i biglietti dove li possiamo prendere? Alla Prologo di Cicciano, li stanno gestendo loro e quindi varie date vi aspettiamo il 29 gennaio qua. Meritano. Grazie Davide, grazie a Doppio voi. senso. Ciao ragazzi. Ciao, grazie. Ilaria, allora andiamo, come dire, veloci. Io ringrazio ancora tutta la redazione di streetnews.it, c'è Salvio che sta facendo le riprese, Sannino CMG con le foto, Roberto Della Ragione, Antonella De Novellis che hanno realizzato le interviste dietro le quinte, Margherita, Nicola Compagnone, insomma sono tanti ragazzi, Anna Laura, Rosalba, e la redazione cresce, è vero, e questo ci fa immensamente piacere. Continuiamo allora con lo show e stavolta tocca a lui. Sentiamo adesso Giovanni Sena Sax che qui contribuisce in questa serata bellissima di beneficenza in memoria di Vincenzo Napoletano in qualità di sassofonista. Sassofonista, sì. Sassofonista. Sì, allora è un onore, un grande piacere partecipare stasera a questa manifestazione di beneficenza, soprattutto anche ritrovare tanti amici artisti che dopo un anno di grande stop, per colpa della grande pandemia, ritrovarsi tutti questa sera qui è una grande emozione. Hai partecipato anche a altri eventi per questa serata particolare, per questo progetto? Sì, in passato sì, ci sono stati tanti progetti di beneficenza e questi sono gli spettacoli che colpiscono il cuore a tutti. Che danno le maggiori soddisfazioni. Grazie. Prego. La passione per la musica è nata all'improvviso ascoltando uno dei famosi sassofonisti e lì ha deciso di approfondire poi lo studio per questo strumento. Ci ha confidato che la musica è la sua vita ed è l'arte della sua anima. Quindi ha deciso di farci ascoltare un po' dei suoi pezzi, del suo suono, del suo sax, perché è un po' come dire la sua compagna di vita. Signori, per voi qua sul palco del Nadur all'amore conta Giovanni Sena. Vai Gio, let's go!
Signori, Giovanni Sena, il suo sax, grazie Giovanni, grazie per la tua performance, poi dopo ritornerai con un altro artista perché ci fa veramente piacere. Non so se Davide c'è per la consegna, eccolo, Davide sta facendo i chilometri stasera, applauso a Davide Napoletano! È il nostro maratoneta, un po' come lo spettacolo, no Ilaria? E stasera Davide lo vediamo correre. Lo vediamo correre ovunque. Ricordiamo che ci sarà più tardi un sorteggio, prima c'è stata un po' di distribuzione di biglietti, quindi la possibilità, se volete c'è Claudia qui in sala, potete prendere pure un biglietto, 2 euro, 3, 5 euro, la possibilità di vincere, c'è una foto insieme, olè. Ancora un applauso a Giovanni Sena, la possibilità di vincere una panca addominali oppure una tuta sportiva messa in palio da Offside Sport di Claudia Coppola, che ringraziamo. Grande, un applauso anche agli sponsor, Offside, Scuola di Formazione Avvenire, Hollywood Animazione, Street News, insomma siamo tanti. Let's go Giovanni, ci ritroviamo più tardi. E andiamo, Ilaria, altro super ospite di questa serata. Super ospite dell'Amore Conta, conosciuto dal grande pubblico grazie alla partecipazione a Made in Sud e a Colorado. La sua comicità è un pretesto che fa discutere la gente. Al Corriere.it è dichiarato: se anche una o due persone che mi hanno visto in TV vanno poi ad informarsi sul problema, per me è un successo. Il mito dello sdeghedesten, Gino Fastidio! Gino Fastidio! Super ospite qui all'Amore Conta! E allora andiamo, lasciamo il palco all'Amore Conta. Ciao Gino! Mi tenga la cascherina. Scusate un attimo. Ok, si sente? Gas, buonasera. Un po' trattatori da parte di grazie. Come state? Tutto bene?
Perché non parlate? Tutto bene? Bene bene? Sta bene. Sono molto contento di essere qui questa sera. Di meno dice, prima di venire ho sentito una notizia, di meno dice che per andare sulla Luna hanno speso milioni di euro. I 20 euro va che bene. Sono buttato. Governo ladro. Devo dire, stiamo dicendo, sono molto contento di essere qui stasera, onorato. Però per arrivare è stato un po' problematico, si ferma da una parte, all'improvviso è venuto uno e ha detto ti devi togliere, non mi dire niente. E chi ti dice niente? Ma che proprio mettere da parte, no, qua nemmeno puoi stare, ti devi spostare, non mi dire niente. E chi ti dice niente? Ma che come sta un po' di mano, no, e qua non ti puoi sedere, mo arriva mio cugino, ti devi alzare, non mi dire niente. E non ti dico niente, ma ti posso dire tutto, sì, e c'è tutto pazzo. E qua non posso stare, là non mi posso mettere, e un po' di mano non mi posso stare, ma fammi capire, ma sto posto lo tuo? Sì. Ah. E allora mi devi scusare, non mi dire niente. Comunque non va tutto a lunga, si mi è asciuto a parere. E se va a casa, chi l'era papà? Ci stiamo a buffare nei pomodori e sta fino a dimenticarci completamente di noi stessi. Perché lo so, molti giudicano male quando si parla di pomodori, ma è il mio lavoro, io sono assaggiatore di marijuana. Lo faccio proprio per lavoro, io sono fumelier. Sono laureato in rurologia e coltivazione del verde. Ho studiato molto, ho studiato in Francia, mi sono laureato a Cannes. Poi ho fatto un master ad Amsterdam, 6 anni e mezzo, e ho concluso il mio percorso di studi con un dottorato in Terra Santa, la Giamaica. E quindi insomma, attualmente mi trovo in Canada, non mangio, non bevo, ma buffo solo il papalone, motivo per cui è successo questo fatto con mio padre. Scusate un attimo, aspettate. Mi è arrivata una notizianzia dentro l'app fatta apposta. E non so se avete notato, ma oramai al telegiornale danno solo notizianzia. Notizianzia nascondeva il corpo della nonna morta nel frigorifero per continuare a prendere la pensione. A chi gli chiedeva come sta nonna rispondeva sta fresca e tosta. Mi dispiace, una brutta notizia per coloro che guardano Dragon Ball. Hanno arrestato Goku, gli hanno dato 6 anni. Ultima notizia, ansia, trovata misteriosamente morta nel proprio appartamento donna 99enne. Tra i principali sospettati Upatatelli. Grazie, un applauso al capote da parte di nostro Apollo. Comunque io non ho fatto sempre il fumelier nella mia vita, io nasco come cantante di musica rock. Ho inventato la rock music, uno strumento, vi faccio sentire qualche brano a tastierino robotronico 3.5, questo qua, se manca che cazzo modello assai. Che cazzo assai, perché invece di andare a pile va ad applausi, quindi un forte applauso se non ci sai, vai!
Più forte vai, se no si scarica, ancora passa. Se no si sovraccarica. Primo brano da tasserino fa così. Aspetta, giù. Si sente lì, lascia. Vai che mano, vai. Stegate. Ho fatto il Pfizer. La canzone si intitola Over Pfizer. Una cosa a capote da parte di chi non sta facendo, vai, raggiungiamo il cuore. Concludiamo, facciamo un pezzo storico, ancora un po' di carica perché si sta scaricando per uno secco, uno piatto, uno sicche e uno piatto. No, qual è lo sicche e qual è lo piatto? Il brano fa così. Ho mangiato un gelato che mi ha leccato. Chissà me. Ho mangiato un gelato che mi ha leccato. Chissà me. Ho mangiato un gelato che mi ha leccato. Chissà me. La canzone si intitola Cucciolone. Un applauso a chi la sa da parte di chi non la sa. Sapete, a questo punto... Signori! Grazie assai, grazie. È un grande Gino Fastidio! Grazie. Sei troppo forte, Gino. Grazie. Allora, c'è un piccolo attestato per te per aver partecipato qui alla manifestazione L'Amore Conta. Ma è stato, ripeto, un piacere e un onore, veramente. Grazie Davide per avermi chiamato. Sì. Gino Fastidio, che l'amore conta, ma blocca. Grazie Davide, grazie mille. Ciao Gino, ci ritroviamo magari. Grazie a voi, ciao. Qualche altro appuntamento? Thank you. Ciao Gino, grazie. Il microfono puoi lasciarlo perché vedo che... No, il microfono è un mio. Io non lo fumo, se no sono un po' di Quindi, ma anche il filo è tuo. Anche il filo è tuo. È troppo, ragazzi, ma vi posso assicurare, cioè, è incredibile, è proprio, cioè, è esagerato, è così, cioè, prima abbiamo parlato dietro le quinte, ma ho fatto morire. Allora, Ilaria, dobbiamo continuare lo spettacolo e dopo questo altro momento esilarante, pieno di risate, abbiamo avuto tanti artisti che ci hanno fatto divertire, ma continuiamo adesso. Salve, è qui adesso come ospite Roberto Rescigno in qualità di intrattenitore musicale. Qual è il tuo contributo in questa serata speciale di beneficenza che volge alla 6ª edizione dedicata a Vincenzo Napoletano? Innanzitutto è una grandissima emozione, io ho partecipato a tutte le edizioni fino ad ora perché mi lega un rapporto speciale di amicizia con Davide e anche con Vincenzo. È un piacere innanzitutto per l'amicizia, poi per la beneficenza che facciamo per bisognosi e anche perché tornare in un luogo di cultura e di arte del mio paese è sicuramente per me una forte emozione. Benissimo, quindi sono esperienze che però danno grandi soddisfazioni. Assolutamente, grazie a te. Grazie della partecipazione. Piacere. Signore e signori, lo presentiamo qui all'Amore Conta, 6ª edizione, Roberto Rescigno! Sì. Buonasera a tutti e grazie
Volevo chiamare di nuovo qui sul palco, approfitto insomma della sua amicizia, Giovanni Sena Sax. Ancora un applauso a Giovanni, dai. E ci siamo incontrati dietro. E niente, facciamo così. Questo momento, Maurizio, lo chiamiamo la chitarra da falò. Facciamo finta di essere su una spiaggia, suoniamo qualche canzone, se la conoscete ci date una mano, va bene? Paese mio che stai sulla collina, qua ci dobbiamo, come si dice, ci dobbiamo aprire, vai! disteso come un vecchio addormentato, la noia, l'abbandono e niente sulla tua malattia. Paese mio ti lascio, vado via. Che sarà? Tutti che sarà? Che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto se niente, da domani si vedrà. Che sarà, sarà quel che sarà. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Come porto una chitarra e se la notte piangerò, una legna di paese suonerò. Roberto Rescigno, Giovanni Sena. E andiamo! So, questo è il momento da fallò, è il momento dove si canta spensierati, allegria e euforia. Inseguendo una riga come un drago, giorno che avevo rotto col passato, quando già credevo d'esserci riuscito. La frase sciocca non volgare per più senso, nell'armato non è come io la penso, ma il sentimento era già un po' troppo denso e sono restato. Tutti vai tutti, chissà, chissà, chissà che sarà di noi, lo scopriremo solo vivendo. Comunque adesso un po' paura, ora che questa avventura sta diventando una storia vera. Spero tanto tu sia. Fatemi un applauso, vai, che veramente Giovanni, ma nessuna bibita di patatine, poi sembra di essere in spiaggia. Ci facciamo quest'ultima, vai. Un giorno crescerò, nel cielo della vita volerò. Un
azzurra non può essere l'età. Poi una notte di settembre mi svegliai, il fuoco di un camino non è caldo come il sole del mattino. Chissà dov'era casa mia, e quel bambino che io vagabondo che sono io, vagabondo che non sono altro, soldi in tasca ne ho, ma lassù mi è rimasto Dio. Vagabondo che sono io, vagabondo che non sono altro, soldi in tasca ne ho, ma lassù Roberto Rescigno. grazie Davide per organizzare ogni anno questa bella serata. Sul letto di una stanza non sopporto più, penso agli occhi tuoi. Te non sono mai scappato, la paura non incontrato, stupido e inadeguato, sono sempre stato, ma cosa c'entri tu? Mi hanno alzato muri fatti di rancore, ci siamo persi in un mare di barone. Ad un tratto sono annegato, perché lo sai io ci sono nato, con dentro questa ombra di malinconia, cosa c'entri tu? Viaggio ad occhi chiusi in una vita che non ho mai vissuto, ma che se lo puoi sapere, ho sognato anch'io. E volo tra le cose che mi hai dato tu, dall'anima, con te mi sono sentito nuovo, anche se forse non sono stato mai. Non sono stato mai. Dove sei? Dove vai? Cosa pensi? Cosa fai? T'han detto non è niente, t'han detto passerà, t'han detto meglio prima che poi, tu hai detto è meglio mai. Viaggio ad occhi chiusi in una vita che non ho mai vissuto, ma che se lo puoi sapere, ho sognato anch'io. Volo tra le cose che mi hai dato tu, dall'anima, con te mi sono sentito nuovo, anche se non può, non sono stato mai, non sono stato mai. Grazie a tutti. Roberto Rescigno, grazie a te. E allora Davide, invitiamo Davide per consegnare anche a Roberto attestato. Ne approfitto, posso? Prendiamo l'asta così la spostiamo, là, e possiamo continuare con lo show. Allora Davide che consegna attestato a Roberto, facciamo anche la foto di tradizione tutti insieme, sorriso, bla bla bla. Ok, grazie Roberto, ancora Roberto Rescigno che ha portato il suo contributo qui all'Amore Conta, ma
Adesso si balla e lo facciamo alla grande, lo facciamo con la Star Dance! Sulla tua sinami e non dove quartierato sola tutta vera, ma si vede tutto questo e sarà che foresta e capisci com'è bella la città con Chanel. Com'è bella, la città con Chanel. Com'è bella, la città con Chanel. Rispiace puramente, calor che sta gente, smortifica ogni giorno, per la mano che funziona, danno bene la coscienza e non bene la rispetto, come fanno a figlia suona, quando a sera di storie, quando a sera di storie. Una sigaretta a mondo, una margarita sacca, resta però sbacciasse, faccio sta città. You wanna be Americano, Americano, Americano. You were born in Italy, used to living out of order, got to drink whiskey and soda. All you do is sing up key. You dance the rock and roll. You play it baseball. Don't cigarette smoke. Big mama broke, they should only make a joke. Tu vuoi fare l'americano, americano, americano. Senta a me chi lo fa fare. Tu puoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu avrai l'oro per l'oro, un gioco per se vuoi, ma scorda e becca a me. Chi te li dà la boccetta di mamma, tu vuoi fare l'americano, americano, americano. Ma si nati di cani, sento a me non c'è sta niente a fa. Ok, napolita, tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano. Eccoci qua e allora ritorniamo sempre qua sul palco dell'Amore Conta. Ilaria, allora, eccoci, è il momento di un altro artista, vero?
e lui è classe 1992. Il suo primo disco, pensa, è stato Passi nel cemento, scritto in un live a New York. Poi tante collaborazioni con gruppi e rapper emergenti, da Casa Mogol poi a Sanremo New Talent, per esplorare l'hip hop con i singoli Bla Bla Bla, Pazzo, Roster, prodotti da Hammo, che è entrato anche nel collettivo Tritolo capitanato da Clementino. Abbiamo detto che noi stasera facevamo un viaggio, esploravamo un po', toccavamo un po' tutti i punti e generi musicali, quindi è il momento del rap e lo facciamo con un bravissimo artista di grande talento. Per voi, Monsieur Icaro! Eccoci Icaro, aspetta il microfono, diamo questo? Ah, ce l'ha? Vai, c'è il microphone check, come si dice. Icaro, microfono check, ecco, il palco dell'amore conta è tutto. Buonasera, buonasera a tutti. Allora, facciamo una cosa, prima che parte il pezzo, facciamo tipo concerto da strada, ste luci mi stanno ammazzando, mi metto qua perché così vi guardo. Ok, io voglio sentire un po' il vostro calore, quindi al mio 3 fatemi sentire un po' di chiasso, ok? Ci siete? 1, 2, 3! Non vi sento, non vi sento! 1, 2, 3! Roster! Continuate, continuate, così nel frattempo si ammazzano i momenti morti, ok? Roster. Sono sopra sto beat come olio su tela. Quando sto tratto di pena lo scrive sul foglio e passo Mandela. Spinge con una potenza che sembra di stare in mezzo a Hiroshima. Non reggeresti tu il gioco nemmeno se spendi tutti i tuoi giga. Supero livello mega flow, roba a livello tipo flow. Vedo troppo personaggi cadere dal cielo come fare file stelle come detto prima show. White light, no light, fine high, big size. Proprio non mi sento, veleno lo sento, bang bang. Un altro effetto, vedo una mitra ma non sono alla tua portata. Non sarà che questa roba è fuori dalla tua portata, fuori dalla tua cultura, fuori come una sbandata, fuori come la tua come elettricata. Questa roba facciamo come noi del vulcano. Guarda la tua prima frase che la sogniamo. Guarda le pistole che fino a pochi ritrovo che ti schiaffi sulle mani tipo qui nel Vaticano. Roster, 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 roster. Non siete proprio ammessi, siete sempre solo fuori dal roster. Roster, roster, roster. È inutile provarci qua, si fiammano i livelli fra. Entri sul pezzo come un pazzo col beat, carico il beat, prendo la mira. Quasi la scena, forse è finita. Tutti grandi sei una messia. Tu ci credi 4 barre, che fantasia. Dici che faccio tutti qui, tutti real. Gente che ci credo ma lo faccio per cortesia. Porta sta roba fresca nella testa, senta le puntine, la tua festa. Vidati non mi segni, sembra una festa. Senta l'inizio, come c'era. Personalmente, questo gioco è in vera gioco. Oggi tutto sui locali, come il terremoto. Hey, roster, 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 roster. E tutti per trovarsi qua si chiamano i livelli. E roster, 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 roster. È inutile trovarci qua si chiamano i livelli. Roster. Ok, so che è uno stile, un genere un po' duro da ascoltare dalla serata, data comunque il pubblico, però voglio essere fiducioso. Ci siete? Fatemi sentire se ci siete! No! Bene, la prima fila è la curva di Ultras del Napoli, per me. Ci siamo, ci siamo. Ok, Carnaval. Rio come Rio de Janeiro, il barone Rio delle cesca ma serio. Sto palleggiato da Shoda Bonito, hai super fresh passami sto mojito. A maestra clava, chica, mala pana, dove lo provavi, baila, baila, baila. Frocali, oca, la calle colora, e parte la ola come un gol de Boca. Ma quanti? La mia vita è lunga e io vorrei morir
Scoglienza in mezza via, con una passione caliente, la padrona con beat, vita e spista, scrivi una udienza per Isla. Ah, se proprio in giro roba non si sente. Ah, mami quanto pochi sei caliente. Ah, rivoluzionario, un bandolero raro, te faccio di stupizzo, magari è claro. Ma quanti? La mia vita è un carnival e io vorrei morire cantando. Ci siete? Se. Ma quanti? La mia vita è un... e io vorrei morire cantando. Quanti? Carnival e io vorrei morire cantando. Ma quanti? La mia vita è un carnival. La mia vita è un carnaval e io vorrei morire cantando. Grazie. Ecco, lo so che tu sei arrivato al volo. Allora, dobbiamo fare, intanto facciamo così, facciamo un attimo la foto con la consegna dell'attestato per te, ok? E poi facciamo quella così, cioè, tutti quanti insieme. Sorrisone, wow, thank you, ok. Allora, Miki Petillo, cantante e artista, sesta edizione dell'Amore Conta qui al Teatro Nadur di Cicciano, una serata di musica, di cultura, di partecipazione e di socialità dove trionfa l'amore e la solidarietà. Miki, il tuo impegno per questa serata e la tua testimonianza? Per me l'Amore Conte è un appuntamento fisso ormai, è sempre un piacere essere ospite di Davide Napoletano e partecipare e donare per beneficenza, è una manifestazione bellissima a cui non manco mai. Cosa ci canterai stasera? Stasera vi farò ascoltare due miei brani inediti, si chiamano Good Enough e Free Love, dal mio ultimo disco Gemini. Perché l'amore trionfa sempre su tutto. Grazie, grazie Miki, ti ascolteremo con grande interesse. Grazie e buona serata. Grazie a voi, ciao. grazie davvero per la tua partecipazione Giovanna, ci ritroveremo magari in qualche altra manifestazione. E adesso chiamiamo anche le suore francescane alcantarine del Chad in Africa. Una rappresentante penso per l'attestato, Suor Veronica forse c'è, o Suor Imma per ritirare l'attestato. E chiamo anche la Suor Rita, mi dicono Suor Rita dalla regia, allora eccoci, Suor Rita che ritira l'attestato. Grazie Suor Rita per essere qua con noi stasera, facciamo la foto insieme. Ok, grazie Suor Rita. Sì. E chiamiamo la parrocchia di San Pietro Apostolo Immacolata Concezione di Cicciano. Don Mariano che anche è qua, lo ringraziamo Don Mariano per aver partecipato all'Amore Conta, importante manifestazione e possiamo dirlo, sesta edizione, Davide ci mette grande impegno e stavolta ha scelto, eccoci, salve, buonasera, foto insieme, ok. Grazie Don Mariano, lo ringraziamo. Davide, allora possiamo continuare, io però un altro attestato. Sì, ok, allora volevo anche qua uno dei sponsor che ha collaborato in maniera attiva alla realizzazione di questa manifestazione e Davide aveva preparato un attestato, quindi lo vorrei qua sul palco, non so se è in sala o è dietro le quinte, è il dottor Nicola Napolitano del laboratorio Galeno e lo vogliamo qua allora sul palco per ritirare l'attestato perché davvero ci ha messo grande impegno anche lui per la riuscita di questa manifestazione. Facciamo un applauso anche al dottor Nicola.
anche lui collabora in maniera attiva anche con la redazione di streetnews.it. Grazie, grazie. Allora, E adesso chiamiamo qui sul palco il no, prima aspetta perché non finisce qua, c'è Claudia che mi segnala dietro le quinte. Vieni Claudia, vieni un attimo, mostrati in tutta la tua bellezza, vieni qua, vieni qua. Allora Claudia, eccola, grande Claudia anche lei che ci dà una mano per questa serata. Allora, dopo ci sarà l'estrazione, ci sono 2 blocchetti, uno di colore azzurro e un altro rosa, ok? Ilaria, un biglietto 2 euro e 3 biglietti 5 euro. Quindi... Ok, se volete acquistare gli ultimi biglietti c'è Claudia a vostra disposizione, poi tra poco faremo il sorteggio perché è stata messa in palio una panca addominali e una tuta sportiva grazie ad Offside Sport di Cicciano. Grande! Ok, allora si continua. Ama definirsi un guerriero che lotta per la realizzazione dei propri sogni. Vive di musica da quando ha memoria. La sua musica affonda le radici del pop internazionale degli anni 80 e 90, inserendosi in un percorso ideale da Michael Jackson arriva agli artisti contemporanei come Bruno Mars ed Ed Sheeran. Scrive prevalentemente in inglese ed ha pubblicato 2 album inediti, Mickey e Mars. Il 30 novembre è uscito il suo ultimo disco, Gemini, e canta Free Love e Good and Out e Miki Petillo. This is so you can be wrong, you can be in a private song. So you but anyone, you got to stand up and fight for your side. Baby, please, don't you ever let them make you feel like you're a good enough. You're a good enough. Baby, please, don't you ever let them make you feel like you're a good enough. That you're a good enough. Pretty version of me, and I'm exactly what I wanted to be. I got fire in my veins, because I got control. I got light in my veins, but if I that's my key. This is strong, pretty people, although you're big and bright as sun. Don't give a fuck about anyone. You gotta stand up and fight for yourself. Baby, please, don't you ever let them make you feel like you're not good enough. Like you're not good enough. Baby, please, don't you ever let them make you feel like you're not good enough. Like you're not good enough. 'Cause you're good enough. Good enough, good enough, good enough, good enough, good enough. 'Cause you're good enough. Good enough, good enough, good enough, good enough, good enough. Oh, starting from now, a brand new version of me. Let's start right now, baby. What you see? They say you're strong, they can be wrong, but you're great and bright as sun. Don't give a fuck about anyone. You got to stand up and fight for yourself. Baby, please, don't you ever let them make you feel like you're not good enough. Like you're not good enough. Baby, please, don't you ever let them make you feel like you're not good enough. Like you're not good enough. 'Cause you're good enough. Good enough, good enough, good enough, good enough, good enough. 'Cause you're good enough. Good enough, good enough, good enough, good enough. Grazie, grazie mille. Andiamo avanti con il prossimo brano, questa si chiama Free Love. Hey you, standing
Let me take you dancing. We will be free and far. We want the world from the start. We will be free and far. We want the world from the start. And we will come back never, never, ever. And nothing but freedom. Grazie, grazie mille. Miki Petillo, Super Maurizio. Thank you. Allora, hai detto lavoro discografico, vero? Non Sì, un lavoro discografico. esatto, si chiama Gemini, dedicato ai gemelli come noi. Wow! e direi di no, di fatto pure perché siamo il segno dei gemelli. Segno dei gemelli, E esatto, quindi esatto. bene così. Allora, Ilaria, facciamo la foto con Miki. Davide, aspetta che ci raggiunge. Davide, Super Davidone, anche lui è un gemelli. Ecco. Quindi siamo 6 gemelli. Grazie davvero Miki. Grazie. Quando c'è il tuo concerto qua? Allora, il 17 dicembre qui al Centro Nadur. Quindi se volete siete tutti invitati, se vi fa piacere sono con la mia band, i Disco Paradise, facciamo musica anni 80-90, quindi vi facciamo ballare. E sarà sicuramente una bella serata. Arrivederci. Bello. Grazie mille a tutti. Ciao Miki. Adesso si continua, sì. Francesco Montuori, cantante e artista in questa sesta edizione dell'Amore Conta di Davide Napoletano qui a Cicciano. Il tuo impegno e la tua testimonianza per questa serata di solidarietà. Il mio impegno è la solidarietà per questa serata e con brani classici napoletani, canterò per voi Mare Chiare e Silenzio Cantatore, brani che connotano l'amore per la canzone classica napoletana in modo passionale e quindi per rimarcare sempre più l'aspetto romantico in tutte le sue sfaccettature, in tutte le sue forme. Quindi la musica come terapia dell'anima e l'amore che trionfa sempre su tutto. Grazie per la tua partecipazione e ti ascolteremo con grande interesse. Grazie. Buona serata. Un cantante lirico, un cantante poliedrico, 28 anni di Avella, diplomato al primo livello di canto, continua il suo percorso di studi musicali al Conservatorio Domenico Cimarosa di Avellino. Per voi interpreterà due brani del classico napoletano, Mare Chiare di Francesco Paolo Tosti e Silenzio Cantatore di Libero Bovio e Gaetano Lama. È Francesco Montuori. Eccolo qua sul palco del Nadur, facciamogli un grande applauso, lo ringraziamo anche per la pazienza. Francesco, guarda, vieni, c'è qua, non so se hai bisogno dell'asta, puoi prendere te mi dai una mano per... eccoci qua. Ok, allora il palco è tutto tuo nella sesta edizione dell'Amore Conta, per voi Francesco Montuori.
Adesso concludiamo con un brano di Bovio e Lama, Silenzio Caddenute.
grazie davvero per la partecipazione, complimenti, anche te un grande artista, so che stai facendo un bel percorso vero al conservatorio e nella tua carriera. E non solo, a breve uscirà anche il mio primo album, il primo album voluto dal pubblico che mi seguiva durante le feste di piazza prima del Covid e che conquistavo, ecco, un po' come ho fatto anche stasera. Bene. E il mio primo album si intitolerà Scintille di fuoco e poi ci sarà anche la mia prima opera lirica. Il testo è di Antonio Moxedano e la musica è del maestro Ciro De Rosa. La mia prima opera lirica si intitola Nuncio sta chiù. Grazie. Allora invitiamo Davide per attestato anche a Francesco e facciamo la foto insieme. Ok, yes. Thank you, grazie Francesco. Peppe, ti chiederei solo la gentilezza di mettere un po' di sottofondo, un pochino di sottofondo musicale, perché è giunto il momento del sorteggione, va bene? Per regalare un po'. Allora, io so che c'è forse Francesco, mi sembra. Francesco c'è, Sodano, per il sorteggio, per estrarre i biglietti. Quindi volevamo Francesco, oppure non so se c'è qualche altro ragazzo. Si è addormentato? Bene, scegliamo, non so se c'è qualche altro ragazzo che volevamo invitare per. Vieni che sei adesso, vieni, eccola. Eccoci qua. Come ti chiami? Ah, Antonio, vieni Antonio, vieni. Allora, c'è pure il biglietto, giusto? Quindi partecipi pure, anzi più di un biglietto, c'hai vari biglietti. Quindi Antonio, tu partecipi pure all'estrazione. Allora, adesso c'è Davide che arriva con tutti i biglietti. Tu devi pescare adesso 2 biglietti, va bene? Quindi per un attimo chiuderai gli occhi, va bene? E prenderai questi qui, guarda, te li leggo io. Allora, facciamo così, Antonio, sei pronto? Devi chiudere gli occhi, va bene? Chiudi gli occhi, mischia un po', chiudi gli occhi. Allora, adesso facciamo così, regaliamo la tuta, ok? Quindi il numero che esce può uscire o di colore rosa o di colore azzurro, regaliamo la tuta. Ilaria, leggerai tu il numero? Vai, ma Antonio si è addormentato. Antonio, un bigliettino devi prendere, uno solo, ok, passalo ad Ilaria. Ilaria, allora, chi vince innanzitutto il colore qual è? È rosa. È rosa, quindi tutti quelli che hanno il biglietto rosa, di colore rosa, adesso il numero va 0 009. Chi vince la tuta? Allora, vieni. Il numero 9 lo verifichiamo e eccolo, numero 9, effetto, il signore si chiama? Vieni. Sì. François. È il collega di mio padre, il braccio destro di mio padre. No, bellissimo, vieni qua François, prenditi questo applausone. Vedi, la grande François vince allora la tuta sportiva. So che quindi François ci teneva ad essere qua stasera, vero? Per questa serata davvero speciale, per omaggiare Vincenzo, per omaggiare il signor Pasquale, che sappiamo che è stata una persona disponibilissima, davvero un grande uomo con tutti. E allora grazie François, e ti sei beccato pure il premio della tuta, ok? Da Offside Sport. Ancora, eccoci qua, un applauso al signor François, grazie. Foto? Eccoci, grazie François. Ho visto che François c'ha pure altri biglietti, non è che vuoi vincere pure la panca addominale. Allora, vediamo, Antonio, i 2 biglietti sono qua, vero? Non c'era il numero 9, non c'era, vedo che sono biglietti azzurri. Allora, adesso chiudi gli occhi Antonio di nuovo
e dobbiamo pescare un altro biglietto. Questo qui vincerà la panca addominali, per fare gli addominali e tenersi in forma in aria, che è importante, giustamente. Vediamo un po', peschiamo, ecco qua, bigliettino, vai, sempre in aria, stavolta è di colore azzurro, ok, quindi colore azzurro. Vediamo un po' che ha pescato il nostro Antonio. 0, 0, 8. 8 azzurro, 8 azzurro. C'è l'8 azzurro in alto? 8 azzurro, chi ce l'ha? 8 azzurro, lo cerchiamo da quelle parti. Vediamo, stanno controllando tutti i biglietti. Antonio, non è che hai vinto tu? No, vedi un attimo, controlla i tuoi biglietti. No, Antonio. Ah, mannaggia delle... C'è l'8 azzurro, eccolo qua, abbiamo trovato allora vincitrice della panca addominale. Sei contenta? No! E allora volevo dire dove toccare proprio a te, dici, vuole cominciare. Eccoci qua, il numero 8, perfetto, come ti chiami? Nunzia, vieni Nunzia. Nunzia, allora facciamo la foto anche con Nunzia. Nunzia, questa non ci voleva proprio, perché da domani Nunzia comincerà a fare gli addominali. Grazie Nunzia. Allora, non so Davide, eccola, vabbè, non penso che se la può portare adesso, poi magari prendi il riferimento. Ok, va bene, grazie Nunzia e grazie Antonio. Mannaggia, per poco ho visto che c'avevi il 7 tu, mannaggia. Va bene, saremo più fortunati la prossima volta. Grazie però Antonio. E allora, adesso c'è l'ultimo grande momento di questa serata. Noi comunque vogliamo ringraziare, poi dopo facciamo i saluti finali, però veramente vogliamo ringraziare la Stardance che ha partecipato qui stasera all'Amore Conta. Facciamo un applauso alla scuola di danza, davvero poi dei ragazzi, devo dire la verità, bravissimi, preparatissimi, e questo perché ci mettono grande impegno, grande professionalità, che parte poi proprio dai loro insegnanti. Lo dico proprio perché ho avuto modo di essere ad altre manifestazioni della scuola Stardance, è davvero in gambissimo, sono fortissimi. E allora Stardance, la passione dietro le quinte, assolutamente, i ragazzi che si stanno continuamente, quindi proprio è vero, sono lì che si tengono in movimento. E allora non rubiamo altro spazio, ma si continua con la danza, quest'ultimo grande momento a cura della Stardance. Ti accorgi che il vento ti soffia sul viso e ti ruba un sorriso. La bella stagione che sta per finire ti soffia sul cuore e ti ruba l'amore. E mano a mano mi perdi e ti perdo, e quello che è stato ci sembra più assurdo di quando la notte eri sempre più vera, e non come adesso le sabato sera. Dammi la mano e torna vicino, può nascere un fiore nel nostro giardino, che neanche l'inverno potrà mai
spesi, sguardi volti ad orologi appesi, alla stazione un'emozione, alla vita che si fa sognare. Sento il suono del metallo che stride, mentre passo qualcuno sorride. Freno il treno e mi sposta un po', adesso lo so, sto arrivando da te. Niente di più semplice, niente più da chiedere. Rimanderò tutto a domani, sono di carta tutti gli aeroplani. Sei tu il mio re, io la tua regina, in un'eterna Roma. E tutti i piani che avviciniamo i sogni più lontani. E tu lo sai che non c'è segreto per vivere a colori, per vivere a colori, vivere a colori, vivere a colori, niente di più semplice, niente più da chiedere, niente di più semplice, niente più da aggiungere. Vivere a colori, per vivere a colori. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani, la faccia in blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare, oh, cantare, oh, negli occhi tuoi, felice di stare qua, e continuo a volare felice più in alto del sole e ancora più su, mentre il mondo pian piano scompare negli occhi tuoi blu. La tua voce è una musica dolce che suona per me. Volare, oh, cantare, oh, negli occhi tuoi blu, felice di stare qua, negli occhi tuoi blu, felice di stare qua. Stardance, grazie, peccatevelo, vai ancora un super applauso! Restate qua perché Davide dobbiamo consegnare l'attestato Imma, c'è Imma, vieni Imma, aspettiamo qui, eccola, una delle insegnanti, delle maestre della scuola di danza Stardance. Imma, applausone ad Imma, ringraziamo Anna anche. Facciamo la foto, vai tutti insieme, aspetta io, ok, sorrisone, grazie davvero alla Stardance per la partecipazione qui all'Amore Conta, davvero immensamente grazie, siete state fenomenali, bravi, Tutte bravissime, brave loro, bravi ragazzi prima che c'erano, grandi, ci troviamo presto allora, va bene? Grazie, va bene, grazie mille, grazie. E allora, Davide, direi che siamo giunti, vieni qua, siamo giunti un po' al termine di questa manifestazione. Allora, noi ci tenevamo a ringraziare tutto lo staff di streetnews.it, il professor Roberto Della Ragione con Antonella De Novellis che hanno curato le interviste dietro le quinte, Salvio Americano, tutti i ragazzi della redazione, Sannino, grazie mille.
Sì, Anna Laura, Rosalba, Margherita, Nicola, sono tanti ragazzi, il dottor Nicola Napoletano che ha partecipato anche qui stasera, davvero una bella redazione, Davide, quindi è un giornale che va avanti alla grande e questo dal 2016 e cresce ogni giorno di più sia in termini di numeri che in termini di persone, quindi leggete poi prossimamente anche l'articolo che verrà realizzato per questa manifestazione. Ringraziamo ancora poi tutte le suore alcantarine, le suore francescane, la parrocchia Alcantarine del Chad in Africa, la parrocchia San Pietro Apostolo Immacolata Concezione di Cicciano, per la parrocchia San Giacomo di Cicciano, Alcantara Onlus Caritas di Cicciano. Ok, un super ringraziamento, concedetemelo, va a quell'uomo che là, Giuseppe Vecchione Service, grande Giuseppe, ce l'abbiamo fatta, perfetto. E il fotografo Sanino CMG. Eccolo, grande, grazie Ciro, davvero immenso anche stasera. E allora direi che ci siamo, un ringraziamento ovviamente va anche Davide a tutti gli artisti che come sempre hanno risposto presente per questa tua manifestazione, ci metti il cuore, ci metti la passione e mi raccomando continuiamo così e presto avremo ovviamente anche la settima, lo diciamo, la settima edizione dell'Amore Conta, perché sto ragazzo davvero ci mette grinta, ci mette davvero tanto cuore e spinge al massimo per organizzare questo evento, perché adesso possiamo dire, Davide, è diventata una realtà. Eravamo partiti così per gioco, ne abbiamo fatte 6 di edizioni, abbiamo superato anche questo ostacolone così difficile e ci siamo ripresentati di nuovo qua tutti quanti insieme. E allora avanti così anche per la settima edizione. Davide, so che ci tenevi a dire anche alle persone che sono rimaste con noi qua fino alla fine più o meno anche la cifra che siamo riusciti tutti insieme, grazie davvero anche alla, fatevelo voi un applauso davvero. E mi dicevi, ok, abbiamo raggiunto la cifra di 500 euro, che non è poco, da consegnare poi alle suore, quindi siamo contenti anche di questo piccolo risultato che però ci consentirà alle suore anche di realizzare qualche progetto, qualche borsa di studio per i giovani. E allora non resta che adesso volevo io salutarvi anche e salutare soprattutto la mia partner di viaggio, di questo viaggio. Ringrazio Ilaria Lamura, grazie Ilaria. E Maurizio Viviani soprattutto per la sua grinta, energia. No, grazie. Chiaramente di tutto, di questo evento. Grazie davvero a tutti quanti voi, ci rivediamo presto per la settima edizione dell'Amore Conta e allora non resta che salutarci qui. Io però volevo un attimo sul palco i ragazzi della redazione di streetnews.it, chi c'è, chi è rimasto, così ci facciamo una foto insieme e poi ci diamo ufficialmente la buonanotte. Inviterei, allora vedo Roberto, Antonella. Ok, non so se c'è Nicola, eccolo Nicola, ci facciamo un'ultima foto, anche Nicola Compagnone, vieni Nicola, vieni, raggiungici qui, Salvio, ci facciamo, grazie anche Salvio per le riprese, ci facciamo una foto tutti insieme, andate al centro, vai, ci facciamo foto, ecco, con lo staff, gli altri purtroppo sono dovuti andare via, qualcuno invece ci ha seguiti da casa. Grazie, grandi, grazie davvero Street News per questo prezioso lavoro. Volevo anche ricordare che dal 12 al 19 dicembre alle 13 e alle 20 ci saranno quindi 2 strisce quotidiane per poter seguire questo evento, il reportage di questo evento a spasso con Hollywood. Ringrazio ancora anche Gennaro Spizzuoco, la Hollywood Animazione. L'evento andrà sul canale 93 TLA. Un ringraziamento davvero a tutti, al super amico Antonio Recetano, grazie Antonio, grande Antonio, anche lui presente fino alla fine. Davvero Antonio, vieni qua, facciamo una foto pure insieme, se vuoi anche con Daniela, non so. Ok, facciamo la foto insieme. Ciro, facciamo un'ultima foto.
Eccoci qua e ancora buonanotte a tutti, davvero grazie, grazie col cuore, davvero. Ci ritroviamo presto per la 7ª edizione dell'Amore Conta qui al Teatro Nadur di Cicciano. Ed ovviamente Davide ci teneva particolarmente a chiudere con un saluto agli angeli che ci hanno guardato stasera dal cielo, Vincenzo e Pasquale. Napoletano, la famiglia Napoletano, vi saluto, che sono qua, sono stati qua con noi come sempre. Grazie mille, ancora una volta, buonanotte, grazie per esserci stati, ciao. Teatro Nadur di Cicciano, 6ª edizione dell'Amore Conta, in memoria di Vincenzo Napoletano, organizzatore Davide Napoletano, una serata di musica, di cultura, di socialità e soprattutto di amore e di vera solidarietà. Davide, la testimonianza di questa 6ª edizione. È stata una bellissima serata, sicuramente la gente è rimasta contenta perché poi come si sa l'amore davvero conta, è quello che ho sempre pensato. Stasera non era solo un unico angelo, quindi mio fratello che ho perso nel 2007, ma anche mio padre che ho perso 2 anni fa, quindi questo è stato un grande evento per 2 persone e il ricavato della serata è andato alle suore francescane alcantarine per quanto riguarda le borse di studio da donare ai ragazzi meno fortunati di Cicciano e dell'Africa. Sono rimasto veramente contento. Quindi una grande iniziativa con la collaborazione di tutta la redazione di streetnews.it. Vi aspettiamo alla 7ª edizione. Grazie a tutti. Ciao, buonasera.